1, vai 100, destra 4, destra 4, in sinistra 4 lunga, sinistra 4 lunga, 100, al cartello accenno destro, 200, giù, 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 e al cartello stacca per destra 4, giù qui Marco, giù, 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 dai, 100, accenno destro, 200, e alla seconda topa stacca per destra 3, destra 3, 10, sinistra 3, meno, sinistra 3, meno, 100, e ora qua pieno sinistra 4, 50, accenno destro pieno, accenno destro pieno, 100, e al cartello giallo stacca per destra 2, più, in subito sinistra 3, apre, 3, apre, 10, ai vidi destra 5, 10, sinistra 4, più, 10, destra 3, taglia, 10, e al rail sinistra 2, due volte, sinistra 2, due volte, per destra 2, gira, destra 2, gira, 50, al rosso accenno sinistro, per destra 3, più, 100, e alla zebra sinistra 2, gira, sinistra 2, gira, per destra 3, più, vai, destra 3, più, vai, 100, e alla zebra stacca per sinistra 3, meno, 10, destra 4, più, 100, e allo spiazzo destra 4, per sinistra 3, meno, sinistra 3, meno, 3, meno, in al muro destra 3, al muro destra 3, in sinistra 3, più, sinistra 3, più, per destra 3, meno, in sinistra 3, meno, due volte, per destra 4, apre, vai, 100, e alla zebra stacca per sinistra 2, meno, 100, al vuoto, destra 4, giù, qua, destra 4, per accenno sinistro, per destra 4, non tagliare, per sinistra 4, lunga, sinistra 4, lunga, e al muro stacca per destra 3, meno, apre, meno, apre, 20, sinistra 4, sinistra 4, in accenno destro, 50, alla zebra stacca per sinistra 2, due volte, in destra 4, destra 4, 50, destra 3, meno, apre, vai, meno, apre, vai, 50, sinistra 2, più, per destra 4, chiude a fine, destra 4, chiude a fine, chiude a fine, 100, e al cartello stacca sinistra 2, sinistra 2, in accenno destro, due volte, vai, due volte, vai, e alla zebra, accenno sinistro, accenno sinistro alla zebra, 50, sinistra 2, dopo il 10, diventa 3, in destra 2, gira, per sinistra 4, per accenno destro, ora qua giù, eh, 100, sfiora sinistro, accenno destro, 20, sinistra 4, 100, in versione destra, 200, al cartello rovescio, accenno sinistro lungo, accenno sinistro lungo, 20, accenno sinistro, 20, accenno destro, in sinistra 4, più, per destra 4, meno, destra 4, meno, per sinistra 4, sinistra 4, 50, destra 4, apri e vai, 200, e al rosso, accenno sinistro, e all'albero, accenno destro, 50, giù Marco, accenno sinistro, 200, giù, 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 e ancora in fondo, accenno sinistro, 50, accenno destro, 100, sinistra 5, per destra 5, sinistra 5, per destra 5, 100, accenno destro, per sinistra 4, più lunga, apri e vai, più lunga, apri e vai, 200, destra 4, più, destra 4, più, per accenno sinistro, 200, signora, e al cartello 50, destra 4, 200, dai, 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 giù, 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 e ai, giù, giù.